Presso la Chiesa Santa Maria delle Grazie alle Cammarelle, venerdì 22 novembre, è stata celebrata la solennità di Santa Cecilia, patrona della musica, degli strumenti e dei canti. La Santa Messa, preseduta dal Vescovo Suo Eccellenza Monsignor Giuseppe Giuliano, è stata animata dalla corale Santa Cecilia, donna Edoardo di Giovine, e dai cori delle parrocchie di Lucera, oltre che dall'orchestra di fiati Città di Lucera Silvio Mancini, diretti rispettivamente dai maestri Pasquale Ieluzzi e Francesco Finizio.